Vale, mo' è diventata un casò, un ba... un'ambasone enormi. Oddio questo... Ti vedo! Ti ha sporcato il muro. Buono, tutto e cazzo, spara quello, ma quello, quello, quello... Magano tre muri, tre muri mi mancano. Lo saldi allora... Ah, il pavimento mettilo qua, mettilo qua e levalo qua così... Questo qua. Ehi, dove va? Questo qua sotto lo metti qua fianco. Così non sta in mezzo alla roccia, no? Nooo, perché, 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 perché... e la fronte l'or